e questa è anche questa volta che procede la bellissima trizza del quartiere quinte vediamo se ha completato l'ingresso anche quello appunto Caraca che chiude la partiti è in vantaggio Scidrago davanti a Bramananda, La Boy, Mister Gelo, Sommestesi, Flamenco Force, Misteri di Venezia, Caraca, Borderline, Armentarola e Indos Park dopo 300 metri di corsa è in vantaggio Bramananda con all'interno Scidrago seguono Mister Gelo, Caraca, Flamenco Force, La Boy, Sommestesi, Indopark ed Armentarola all'inizio della curva sempre Scidrago e Bramananda in vantaggio davanti a Mister Gelo, Caraca, La Boy, Sommestesi, Flamenco Force, Misteri di Venezia, Armentarola poco prima dell'ingresso addirittura è in leggero vantaggio Scidrago attaccata all'esterno da Bramananda e Mister Gelo, seguono La Boy e Borderline i cavalli entrano in dirittura con Bramananda in leggero vantaggio attaccata all'esterno da Caraca, centropista da La Boy, seguono Armentarola, Misteri di Venezia, passa Caraca davanti a Mister Gelo, La Boy, Armentarola e Misteri di Venezia e Pacino e Caraca davanti a Mister Gelo, La Boy e Armentarola questo sì che era un bel carino grazie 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 grazie